Grosso, vedio i pantaloni pieni, laser rosso, Daytona con facce vere Io no, non posso scendere a compromessi, ora ho big e hater che mi fanno i complimenti E ci sarà il giorno in cui potremo vendicarci con queste pussy che si sentono intoccabili So su un G-Wagon a 200 mili orari e tra, non ti vedo nei miei vetri laterali No cheese, nelle foto al flash, sono pronta a gas, pura l'albara e no che non ho paura Qui per essere il re, non per stare con te, lì nel mio double cap, stick nella mia cintura Pin rispondo chi è, pin per il double check, ritiro tutto cash, big nella money bag Rich dalle case trap, rich dalle case trap, che cazzo vuoi da me, che cazzo vuoi da me Ok andiamo, non vedo più il fondo del...